Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gloriosa e benedetta Sant'Anna, nell'affidare a Te la mia preghiera di ringraziamento al Signore per avermi concesso il dono di concepire una creatura, pongo umilmente sotto la Tua protezione il frutto che nutro con gioia nel mio grembo. Dio conosce i miei desideri sul Figlio che mi nascerà. Non posso pretendere in Lui la santità senza pari della Vergine Maria, che Tu desti alla luce. Ma Tu stessa rivolgiti anche a Maria, oltre che al Suo Figlio Divino, perché guardi con bontà il fiore del mio grembo. Nel concepire, nel dare alla luce Maria, Tu godevi immensamente per la perfezione di santità, alla quale essa si sarebbe innalzata e per tutti i doni di cui il Signore l'avrebbe adornata. Ora prega che il mio fiore si apra alla vita bello e ridente, e che poi cresca forte nella virtù, per suo bene, per sollievo della società, e per la gloria di Dio. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Anna prega per noi.